che è il primo diritto, perché se uno non ha il diritto del lavoro perde la sua dignità. Allora in questi anni che è stato massacrato il lavoro e i pensionati, e poi ci raccontavano che questo era il frutto per dare lavoro ai giovani. E siccome il lavoro è la base fondamentale della dignità delle persone, e noi quando è scoppiata la crisi abbiamo continuato a manifestare come CGIL, spesso da soli, e ci accusavano di catastrofismo, adesso si stanno accorgendo, anche il ministro Fornero, che nel 2012 c'è stato 1 milione di disoccupati in più. Non solo la politica, chi ha governato, che ha pensato più a se stesso che ai problemi generali del Paese, ma anche gli industriali si sono prestati a questo, e anche altri sindacati. E nei giorni scorsi abbiamo sentito dire la legge Fornero non va modificata. Allora io dico, quella legge dobbiamo farla decidere, che decidono democraticamente i lavoratori e i pensionati, se questa va bene per chi la subisce. Perché è uno strano paese, tutti parlano di democrazia, di lavoro, di pensioni, tranne i diretti interessati. Avevamo avuto le elezioni, speravamo che questo ventennio fosse finito, che finalmente si tenesse conto della solidarietà del lavoro dei giovani, delle nuove generazioni. Questo non è avvenuto, purtroppo, sia per una legge elettorale che non permette il modo di governare, ma anche poi per le divisioni all'interno della sinistra. Allora, siccome credo che noi nella nostra autonomia non guarderemo certamente sconti a nessuno, non è certamente il governo del cambiamento, quello che avremmo avuto desiderare, che con equità, perché questa è la base fondamentale, e soprattutto dal lavoro, e la scuola, perché loro hanno demolito la scuola pubblica e il lavoro, che sono le due basi fondamentali oltre che la sanità. E se guardiamo, perché ho insistito, tengo sulla Costituzione, perché se guardiamo l'articolo 1 cosa dice, ma poi andiamo avanti dall'articolo 3, dall'articolo 4, dall'articolo 5 che dice che l'Italia è una e indivisibile, cosa che abbiamo visto in questi anni di tutto, pensando che si poteva risolvere il problema di una crisi mondiale a livello territoriale. Allora credo che poi dopo le elezioni purtroppo il risultato è stato quello che è la vicenda, anche se avevamo avuto un forte incrociamento dall'elezione dei due presidenti che avevano cambiato le solite, e quindi si sperava davvero a quel governo del cambiamento, ma questo è un paese che in troppi non vogliono il cambiamento. Una è porre al centro, come ha fatto la CGIL, il piano del lavoro, perché questa è la base fondamentale, che bisogna dare lavoro, non l'elemosina o qualche 50 euro per quanto riguarda l'IMU, che va modificata ma non va abolita per le ville, va abolita per le case di vista, per le case popolari, perché dopo ci troviamo come con l'ICI, che poi ci hanno aumentato le tasse comunali e regionali. Qui però vogliamo sentire anche il sindaco e i vari sindaci a prendere posizione, perché poi quando facciamo la contrattazione sociale per garantire i servizi essenziali alle persone, non vogliamo sentirci dire ma non ci sono i soldi, perché noi abbiamo fatto da anni, continuiamo a fare queste battaglie e porre queste questioni, ma vogliamo anche che anche chi amministra i comuni, le province e le regioni diano questo segnale, questo impegno, non dopo solo lamentarsi il giorno dopo. Allora, credo quello del lavoro, della rivisitazione su alcuni punti della legge Fornero, perché credo che sia inaccettabile come è stata la rigidità, ma poi il mancato adeguamento delle pensioni al costo della vita, e anche perché quelle che hanno subito il più sono state le donne. Tra l'altro vorrei rendere omaggio a quelle donne che oggi, che è la cosa vergognosa, che nei centri commerciali queste siano al lavoro. Dice che un lavoratore che fa lo stesso lavoro, che ha la stessa mansione, non può avere un trattamento economico diverso, cosa che abbiamo visto sottoscrivere anche questi accordi che sono vergognosi. Grazie. Allora lei la parola proprio a Virgilio Castellaro,
delegato RSU della Pometon, proprio che vive questa realtà in cui è stato sottoscritto questo accordo, in cui discrimina un lavoratore diverso dall'altro, non perché ha le qualità, le capacità di farlo, ma solo perché appartiene alla CGIL. Buongiorno a tutti, sono Castellaro Virginio, sono un delegato, componente del consiglio di fabbrica prima, componente RSU FIOM, diciamo. Praticamente io sono circa 40 anni che lavoro in Pometon, prima si chiamava Metallurgica Toniolo, dal 78 sono componente RSU, sempre ogni 3-4 anni, in caso nel rinnovo delle elezioni ero sempre stato rieletto. Ringrazio la CGIL metropolitana per l'opportunità di spiegare le condizioni e cosa è successo in Pometon. E ringrazio anche il segretario che quando siamo andati a parlare con il sindaco ci ha dato la sua disponibilità a presenziare. Allora, in questi 40 anni di vita di fabbrica e di lotte sindacali si sono migliorate le condizioni di lavoro economiche e di vita dei lavoratori della Pometon. Addirittura su alcune questioni, diciamo, eravamo fortemente innovativi rispetto alla contrattazione anche nazionale e quant'altro. Purtroppo in questa azienda, in questi ultimi 9 anni, ha utilizzato massicciamente ammortizzatori sociali. Circa su 9 anni, 8 anni ha utilizzato cassa integrazione straordinaria, ordinaria e contratti di solidarietà. Investimenti pochissimi, addirittura quelli che hanno fatto sono fermi, in quanto che preferisce acquistare del materiale, una quota importante di produzione dalla concorrenza piuttosto che produrla all'interno. Un anno fa la direzione ha disdetto questi 40 anni di storia sindacale. Dopo mesi di contrattazione si è giunti a un accordo separato sottoscritto solo dalla FIM CISL. Questo accordo non prevede nessun investimento, ma prevede il peggioramento delle condizioni di vita ed economiche dei lavoratori, introduce un salario d'ingresso, quindi un lavoratore neoassunto a parità di lavoro, a parità di mansione, prende meno rispetto al suo collega. Una cosa indecente, mai successo in 40 anni di storie sindacali in Pometon. Poi quello che noi siamo sempre stati critici è il famoso premio presenza, una cosa indecente, parliamo di una fonderia, la possibilità di ammalarsi, la possibilità di farsi male, sono lavori pesanti. Già i lavoratori stessi sono contrari su questa questione qua. È passato anche questo. È passato una cosa che ti dà un premio in base all'indice degli infortuni. Tu poi fino a 40 diciamo qualcosa ti danno, perché la ditta ha detto 50.000 euro è il premio, da suddividere in base a tutta una serie di parametri. Però se fatalità, tocchiamo ferro, dovesse succedere il morto, il valore è 50, quindi non prendi nulla. Quindi viene quantificato la morte di un lavoratore, 50.000 euro, per questi che hanno sottoscritto questo accordo. Ma quello che dà fastidio è che è una cosa indecente e per me è una vera porcata. Tale accordo viene applicato solo ai lavoratori iscritti alla FIM CISL, mentre a tutti gli altri, ai non iscritti e iscritti ad altre organizzazioni come alla FIOM e quant'altro, per venire applicato questo accordo devono pagare una tassa obbligatoria pari a un anno di contribuzione sindacale. Facciamo 4 conti, un livello medio attorno alle 200 euro all'anno, a 200 euro. Questa spacciandola per quota servizi, come che addirittura quando si andava alle trattative, diciamo, in un'industria, i delegati non erano pagati, diciamo. Credo che, ben sapendo che sono pagati, diciamo. Gli operatori sindacali quando vanno là sono pagati. Questa è una cosa indecente, in 40 anni mai successo.
è mai passato per l'anticamera del cervello di andare a chiedere ai lavoratori su una cosa integrativa una quota servizio? Questo accordo ha fatto morire la questione erga omne. Si sono attivate tutta una serie di iniziative di lotta per contrastare questo accordo, tra cui anche un'avvertenza legale, proprio che praticamente va a ledere tutti i diritti anche costituzionali in cui dice a parità di lavoro, parità di salario. Vedete, Marchionne ha fatto scuola con gli accordi Fiat di Pomigliano in cui dicevano che queste cose erano solo limitate a questo, ma addirittura ci sono stati degli allievi che hanno superato il maestro. Allora io mi sono posto la domanda: secondo voi con questi che fanno questi accordi è possibile fare un'unità sindacale? No! Io ho molti dubbi su questo, perché io vengo da una storia sindacale in cui praticamente c'era la FLM, era il maggiore sindacato di metalmeccanici ed era unito, ma questi qua se lo sono dimenticato, non hanno vissuto questa realtà, e questa è una cosa indecente che vengono firmati questi accordi. Io credo che sia importante fare delle regole certe che devono essere applicate a tutti, in cui gli accordi devono essere approvati dai lavoratori e regole certe per una vera democrazia sindacale. Ho terminato. Adesso diamo la parola a Tracogna Daniela, dipendente Donatella, dipendente SPM Antalgica Centro Fisioterapia. Bene. Buongiorno a tutti. Io sono Donatella Tracogna e rappresento i dipendenti del Centro di Fisioterapia Riabilitativa Antalgic San Benedetto di Scorzè, Mirano e Mestre, e sono dei centri convenzionati con le ASL. Nel nostro settore eseguiamo della riabilitazione e delle terapie fisiche. La riabilitazione soprattutto è post-traumatica o post-operatoria ed è molto importante perché riguarda tutti. Purtroppo potrebbe succedere a tutti di avere un inconveniente. E questi tipi di terapia servono per recuperare, per il recupero fisico. È un servizio che negli ospedali non c'è. Cosa sta succedendo in questo momento? Succede che a causa dei tagli della sanità decisi dal governo e dalla regione Veneto, l'80% dei nostri servizi che erano in convenzione vengono trasferiti a pagamento. Di conseguenza l'utenza si è ridotta notevolmente e per questo motivo purtroppo la gente a volte è costretta a non curarsi per i costi molto alti della fisioterapia e perché non ci sono soldi, non bastano più a nessuno. Il nostro titolare, che fino ad oggi si è arricchito creandosi un impero in Emilia-Romagna, invece di trovare una soluzione per noi, ha deciso di aprire una procedura di licenziamento collettivo su circa metà del nostro personale. E faccio notare che noi siamo dei dipendenti che lavoriamo in questi centri da 10, da 20 e da quasi 30 anni, che siamo persone che hanno sacrificato la famiglia, i figli, sempre disponibili, anche ai trasferimenti in giornata da un centro all'altro. Ci sono persone che hanno lasciato la loro regione per venire a lavorare da noi e anche di paesi esteri per venire a lavorare da noi. E abbiamo sempre avuto una disponibilità immediata, abbiamo sempre accettato qualsiasi cambiamento, qualsiasi cosa che ci hanno chiesto, abbiamo sempre detto sì. E nonostante la nostra professionalità e l'attenzione verso il paziente, abbiamo questa situazione adesso e faccio notare che noi come professionisti abbiamo sempre
cercato di curare al massimo il paziente e che uscisse dal centro di fisioterapia contento e soddisfatto. E adesso ci ritroviamo ad essere considerati solamente dei numeri, non contiamo niente, e c'è un'incertezza per l'indomani, perché ad oggi il nostro datore di lavoro non ha accennato ad alcuna strategia per cercare di salvare i posti di lavoro. Noi dobbiamo cercare di lottare e di garantire il nostro servizio. Perché le cure non devono essere una cosa solamente per i ricchi, ma sono un diritto per tutti. E perciò vi invito a lamentarvi, andate a lamentarvi, a reclamare con le ASL per aiutarci. Io vi ringrazio. Ringraziamo Donatella. Ci parla di libertà sindacali, ci parla del lavoro delle donne, ma ci dice anche che assieme al lavoro ci sono diritti fondamentali come la formazione, l'educazione, la qualità della scuola. Un diritto costituisce un elemento di progresso e di benessere per l'intera società. È un nostro dovere ricordare che non sono più in grado di curarsi per il costo delle medicine, per il costo delle prestazioni, perché ci sono persone che ormai non si fuori, soprattutto delle fabbriche qui intorno, a cui è stato tolto sia il lavoro che la possibilità di rappresentanza democratica. Ma io voglio dedicare questa festa del lavoro anche a chi dal lavoro è uscito, chi ha lavorato molti anni con fatica e con dignità. Con altre cose, con altri sacrifici, con altri servizi. Sono dei bugiardi, oltre che dei malfattori, non gli credete. Quando la CGIL e lo SPI chiedono invece dei salari e delle pensioni decenti, in realtà chiedono che i lavoratori e i cittadini possano vivere con serenità e con dignità in una buona comunità e non patire la tristezza e la vergogna di doversi rivolgere agli atti di carità e di compassione. Perché la solidarietà sociale, per come la intendiamo noi, ha bisogno di qualcosa di più della beneficenza, ha bisogno di diritti e allora nel nome dei diritti questa deve poter essere anche una giornata di protesta contro la durezza degli attacchi della crisi, contro l'incapacità delle classi dirigenti, contro i furti di servizi sociali che si verificano ogni giorno, contro gli attacchi alla democrazia. Si tagliano tutele, si aumentano i ticket e contemporaneamente si toglie ai lavoratori e alle lavoratrici la possibilità stessa di decidere non solo delle loro condizioni di lavoro, ma queste rappresentano anche condizioni di vita loro e delle loro famiglie. Anche su questo viene tolta la libertà di decidere. Eppure abbiamo ancora l'energia, la forza e la voglia di festeggiare e vogliamo anche che oltre alla protesta ci sia un 1° maggio di speranza che dedichiamo ai nostri giovani, ai giovani che parleranno dopo di me, che abbiamo conosciuto per una loro bellissima ricerca fatta in un convegno a Campolongo sulla legalità. A loro dedichiamo la speranza e la voglia di combattere per un buon futuro che non può che essere un buon futuro di lavoro, ma un buon futuro deve fondarsi su un buon presente fatto di una grande, rafforzata e difesa scuola pubblica. In questa piazza, come in altre iniziative, respingiamo con rabbia la tentazione di contrapporre le generazioni, di renderci ostili i giovani. Con dispiacere vediamo quanto sia peggiorato il mondo che purtroppo consegniamo ai nostri giovani. Con convinzione vogliamo che giovani e donne abbiano la priorità assoluta nell'accesso al lavoro. Con tenacia stiamo raccogliendo le firme per la gestione dei beni sequestrati alla mafia, perché vogliamo poter restituire ai nostri giovani una società meno illegale, meno mafiosa, meno intrisa di favori, più onesta e con più diritti. Il 1° maggio è tante cose,
è il caleidoscopio delle nostre vite, delle nostre storie, delle nostre vicende. Assieme dobbiamo impedire che continuino la frantumazione sociale e cercare in ogni modo una vera solidarietà sociale, una vera ricomposizione. E solo la CGIL, e solo lo SPI, e solo noi possiamo lottare per una vera cittadinanza. Grazie a tutti, buon 1° maggio. Ringraziamo Angela, adesso diamo la parola allo studente Primo Levi di Milano, Giuseppe, che farà il suo intervento. Buongiorno a tutti. Quando mi hanno chiesto di venire qua, mi hanno detto che dovevo prepararmi un discorso su noi giovani e sul lavoro, sul rapporto che noi abbiamo con quest'ultimo e sulle prospettive che abbiamo in ambito futuro. Sinceramente ho scritto diversi pezzi che cercavano di analizzare il lato roseo della questione, quello più facile da vedere, che alla fine conviene a tutti. Non ce l'ho fatta. Per questo sono venuto qui oggi con la sola presunzione, e quindi mi chiedo anticipatamente scusa per la mia palese timidezza e per le mie future affermazioni che potranno sembrare catastrofiche o inventate. Come dicevo, sono venuto con la sola presunzione di condividere la mia idea sul presente e sul futuro insieme a voi. La realtà che ci troviamo ad affrontare oggi è disarmante. Molte aziende chiudono i battenti in Italia per aprirli all'estero. Si paga di meno e si produce di più. Molte di quelle che rimangono, trovandosi con l'acqua alla gola, evadono il fisco. Fanno licenziamenti di massa e sottopongono i lavoratori rimasti a turni strazianti e sottopagati. All'anno in Italia si evadono circa 124 miliardi di euro. Ieri sera non riuscivo a dormire per la tensione e mi sono messo a contare le pecorelle. A 500 sono crollato. È un paragone banale, ma credo che renda bene l'idea dell'immensità di tale cifra. Questo dato, a mio avviso, è allarmante. Ci fa capire che in Italia si sta sviluppando una cultura dell'illegalità senza eguali. Per 1 milione, cosa cambierà mai? I ladri stanno al governo, bisogna togliere quelli là i soldi. Io con questi do da mangiare a 100 lavoratori. Scusatemi, ma da quando in qua il fine giustifica il mezzo? Il danno lo si fa e come, dato che quel milione è 1 milione in meno nelle tasche dello Stato e di conseguenza bisognerà recuperarlo in qualche modo. Ecco che arrivano le tasse. Siamo nel periodo della spending review. Si stanno facendo tagli ovunque, tagli sulla sanità, sulla scuola. Come si fa a investire su noi giovani se si tagliano le istituzioni pubbliche? Guardo il telegiornale e sento sempre la stessa frase fatta. Stiamo investendo sui giovani, sono il nostro futuro. L'altro giorno guardavo l'elezione del Presidente della Repubblica. Finirà il suo secondo mandato a 94 anni. Viva la gioventù! Ho compiuto recentemente 18 anni, avrei l'età per fare la patente e mio padre è ben disposto a farmela fare subito. Mi ha pure detto che con alcuni sacrifici potrei avere una macchina tutta mia entro la fine dell'anno. Ho detto di no. Mi chiederete perché? Ho detto di no perché voglio avere la soddisfazione di sudarmi i soldi per la mia patente, per la mia macchina. Ho detto di no e sono andato in giro per Dolo, che è il paese dove abito, a presentare dei vari curriculum vitae, dove praticamente non c'è scritto niente, dato che sono solo uno studente. La risposta è sempre stata la medesima. Ci dispiace, cerchiamo gente con esperienza. È un paradosso, ma stamattina venendo qui, sentendo la radio, un'indagine condotta dall'Istat dice che in Italia gli over 50 non riescono a trovare lavoro. Bene, allora se sono giovane non mi assumete perché ho esperienza, se sono vecchio non mi assumete perché ne ho troppa. Una persona cosa deve fare per lavorare? Se non mi assumono perché non ho esperienza, come faccio ad acquisirla? È come non comprare a un bambino di 4 anni una bicicletta perché si ha paura che cadendo la rovini. Perché vedete, mi piace pensare che noi giovani in ambito lavorativo siamo come dei bambini di 4 anni. Le imprese, i negozi sono la nostra bicicletta. Noi vogliamo imparare a pedalare, a lavorare, ad avere la soddisfazione di guadagnarci dei soldi sudando. Ma se non ci danno la bicicletta per paura di rovinarla, se non ci fanno lavorare per paura che sbagliamo,
Come facciamo a imparare a pedalare? Se già adesso facciamo fatica ad avere le 2 ruote, come facciamo a immaginarci tra 10 anni su 4? Nel paese che voglio io la bicicletta te la comprano subito e pazienza se la rovini, si rivernicia. Stiamo diventando una generazione di adattati, non manifestiamo le nostre idee per paura. Oggi è la festa dei lavoratori, è la vostra festa e vi ringrazio per essere venuti qua. Tuttavia, oltre a festeggiare, vorrei che si riflettesse su tutte le vittime che sono morte quest'anno sul lavoro, su tutte le persone che si sono suicidate perché non riuscivano ad arrivare a fine mese. Si stanno perdendo i concetti di meritocrazia e di solidarietà. Prima di venire qui oggi ho parlato con diversi miei coetanei. Abbiamo discusso sulla nostra idea di futuro. La risposta più frequente è stata questa: finisco gli studi e spero di trovare lavoro. Vedete, ciò che ci preoccupa è quello spero. Vorremmo tanto cambiare quel verbo in devo, perché dopo che un ragazzo studia per 13 anni deve trovare un lavoro. Stiamo perdendo la fiducia nelle istituzioni. Parlo di noi giovani, ma vedendo la situazione politica di oggi, credo che il discorso valga anche per voi. Non crediamo più in chi ci rappresenta e ciò è grave, perché la politica dovrebbe essere uno strumento conosciuto da tutti. Ogni italiano dovrebbe interessarsi alla politica, poiché interessarsi alla politica significa interessarsi al proprio futuro e al futuro di chi verrà dopo di noi. Prendiamo il voto, ad esempio. È un diritto di tutti gli italiani, ma in quanti lo esercitano? In quanti sono corsi a votare alle ultime elezioni? Io ho 18 anni e non vedo l'ora di avere la tessera elettorale e che ci siano delle elezioni per far valere il mio voto. Bisogna capire che perdendo la fiducia nelle istituzioni perdiamo automaticamente la fiducia in noi stessi, perché le istituzioni ci rappresentano. Non sono qui a dare la colpa a nessuno, piuttosto a cercare una soluzione condivisa per il futuro dell'Italia. Ci sono tante cose da cambiare, a partire dal sistema scolastico che determina poi tutto. Bisogna far cambiare il concetto legato alla parola scuola. Oggi, quando si pensa alla scuola, si pensa ai voti, non siamo dei numeri. La scuola deve servire come un percorso di formazione che ci aiuta ad analizzare noi stessi e a diventare le persone che vogliamo essere in futuro. Se a un giovane facciamo capire, fino alle elementari, che seguire le regole è giusto, se gli facciamo capire che facendo le cose da solo, sudandosele, avranno un sapore diverso, ci troveremo sicuramente una generazione di ragazzi capaci di cambiare questo sistema. Grazie a tutti. Credo che ci abbia emozionato tutti. E come si fa noi non essere a fianco e alla testa assieme a questi giovani? Il rischio è che questi saranno precari se trovano lavoro, ma il rischio è anche, se non cambia il tipo di politica in questo paese, che saranno precari anche da pensionati. Quindi credo che tutti noi dobbiamo sostenerli e fare di tutto perché queste cose, questi diritti diventino il lavoro non un favore ma un diritto. Adesso credo proprio perché il 1° maggio i morti, nei giorni scorsi ci sono state 350 morti in Bangladesh e prevalentemente donne sul lavoro. Credo che anche questo sia un modo che noi dobbiamo ricordare il 1° maggio e anche l'onore a queste vittime. Adesso la parola a Lorenzo Minto della Reti Benchiser. Buongiorno a tutti, sono Lorenzo Minto, RSU Benchiser, azienda qui di fianco a voi. Chiaro, non è facile intervenire dopo quello che è stato detto, soprattutto dell'ultimo intervento del giovane che mi ha preceduto, perché insomma fa chiarezza e evidenzia quali sono le grosse difficoltà che hanno non soltanto le generazioni attuali ma anche e soprattutto le generazioni future. Noi siamo qui oggi per festeggiare il 1° maggio, per festeggiare il lavoro che purtroppo però non c'è, per parlare di lavoro, che vuol dire parlare delle persone e del loro essere. Parlare di lavoro è come parlare di uno degli alimenti fondamentali per la nostra vita, è come il pane. Il lavoro è sempre stato e deve restare l'ingresso alla vita adulta, all'autonomia e al piacere di realizzare i propri progetti e i propri sogni. Per questo non può essere povero, ridotto al massimo ribasso, incerto e precario.
Può trasformarsi però anche da libertà a prigionia se invece di trovare un collocamento si trova un caporale, magari legalizzato. Nelle aziende oggi si può assumere per un giorno, per un solo turno di lavoro. Oggi la chiamano flessibilità. Il lavoro è conoscenza, è libertà, è democrazia. Il lavoro è condizione concreta di orario, professionalità, salario, diritti, doveri e dignità. Il lavoro può essere nero, sommerso, mercificato. Il lavoro può contenere anche preoccupazione e angoscia di perderlo e di non trovarlo. Oggi tutte queste componenti sono per noi il quotidiano. Viviamo in una situazione dove chi viene espulso dal ciclo produttivo vede il nulla e per i giovani entrare in maniera anche discontinua diventa sofferenza, in maniera stabile un miraggio. L'eredità che ci lascia il 2012 è di oltre 400.000 disoccupati, un record assoluto. Solo a marzo 70.000 donne hanno perso il lavoro. Giovani disoccupati all'11,5%, solo il 56,3% del totale della popolazione sta lavorando nel nostro paese. Ma anche la nostra regione, il Veneto, la famosa locomotiva nazionale si diceva, sta attraversando un periodo di grande emergenza, segnato dalla grande perdita di posti di lavoro, dal crollo del PIL regionale, dalla diminuzione della produzione industriale, del manifatturiero e dei servizi e aumento della precarietà. Si è persa una cosa importante e fondamentale, che è la coesione sociale, che è il vero cosiddetto modello nord-est. Abbiamo sicuramente però un valore aggiunto nelle vicinanze, che secondo me è Venezia col suo porto, non solo turistico. Però vedete, oggi arrivano qui nel nostro territorio container scaricati nel porto di Amburgo o di Amsterdam. Costa meno scaricare lì che scaricare qui a Venezia. E questo per un motivo molto semplice. Dietro a queste grandi città c'è un tessuto industriale e produttivo. Dietro a Porto Marghera purtroppo c'è il deserto. E questo credo sia anche un frutto di tanti ideologismi politici che non hanno saputo creare le vere alternative. Il territorio dove ci troviamo oggi, nella Riviera del Brenta, non è diverso dalla sua situazione nazionale e regionale. È segnato di innumerevoli sofferenze produttive e figli anche in alcuni casi di pessime gestioni aziendali come Pansac, o come la storica azienda dove io qui lavoro si chiamava Miralanza, che ora si chiama Reckitt Benckiser, una multinazionale di detergenza, presente qui con lo stabilimento e un centro di ricerca mondiale, oltre al magazzino centralizzato che riceve e smista merci a tutti i siti europei. Offre al mercato anche prodotti farmaceutici, cosiddetti da banco, prodotti però nel Regno Unito. A marzo del 2012 decide di abbandonare e chiudere il settore polveri, spostando la parte restante di questa produzione nello stabilimento spagnolo e rinunciando quindi alla produzione di marchi privati, con la conseguente chiusura e poi vendita dello stabilimento austriaco e l'annuncio di 280 esuberi in tutta Europa, 81 qui a Mira più 31 interinali, 111 su 400. Ora è in atto una procedura di cassa integrazione per tutto il 2013 e parte del 2014 fino a febbraio. E questo, vedete, è collegato anche alle difficoltà che si scaricano sulle aziende partner di Reckitt Benckiser. Zeolite Mira, azienda presente con i propri impianti all'interno dell'area, dovuta alla mancanza di richiesta di materia prima per la produzione di detergenti in polvere, alla centrale termoelettrica E.ON, oltre ai servizi collegati, cooperativi, imprese di pulizie, manutenzione e mense. Si capisce che diventano molti di più di 111 i lavoratori disoccupati in quest'area. Queste scelte sono scelte giustificate da un costo energetico ed una fiscalità troppo alta rispetto a paesi ad esempio come la Spagna. È una multinazionale questa, signori, si sposta e sceglie i siti produttivi in base ai costi, questa è la realtà. Siamo in un'area che può essere riqualificata, ha un potenziale con servizi e collegamenti utili anche ad altre attività che possono mettere in moto l'economia della Riviera del Brenta. E la presenza simultanea di luoghi di produzione, di logistica, e vedi il magazzino europeo a ridosso dell'area produttiva, di attività commerciali, culturali possono favorire e riconvertire le vecchie strutture. Potrebbe diventare un esempio nazionale se ci fosse però una visione politica di politica alta. Però manca un interlocutore politico, secondo me, all'avanguardia. Si sente in maniera molto evidente. Manca una visione politica che evidenzi le opportunità e metta in relazione provincia, regioni e associazioni di categoria, un'industria, sindacati e artigiani. Ci sono realtà, comunque, che nel territorio non funzionano, nel calzaturiero ad esempio con l'alta gamma o nel chimico come la marca industriale. Sono poche però le realtà produttive che reggono.
e per assorbire occupazione serve il requisito della professionalità. I lavoratori disoccupati oggi sono in larga parte lavoratori generici, usciti dalle ristrutturazioni, crisi aziendali o in procinto di uscire, e difficilmente ricollocabili per mancanza di professionalità specifica. Le aziende, quelle che riescono a restare nel mercato, oggi chiedono lavoratori in grado di fare determinate mansioni da subito. Non vogliono aspettare e dover spendere in formazione e in insegnamento. Noi non abbiamo timore di affermare come sindacato che il nostro mestiere non è quello del sindacato che gestisce la cassa integrazione, ma un sindacato che vuole spingere le aziende, la politica a fare un salto di qualità nella direzione dello sviluppo e della crescita. Una politica che voglia guardare al lavoro come motore per uscire dalla crisi, guardare a quelle realtà che si sviluppano e che possono assorbire occupazione e le professionalità che serve formare, riqualificare. Un lavoratore oggi, e peggio ancora se donna, a 40-50 anni con l'allungamento dell'età pensionabile, se non trova la possibilità di essere riqualificato e destinato alla disoccupazione più totale e alla disperazione fine a se stessa. In poche parole, io credo serva un welfare che sia inclusivo, a sostegno del reddito, alla formazione, e no, non è un esercizio, guardate, teorico, è misurarsi con le nuove esigenze. Un welfare che guardi alle disuguaglianze, alle nuove esigenze sociali, che sono una faccia importante della crisi. Uno Stato sociale che dia una prospettiva per il nostro futuro. Servono riforme vere. Quello che abbiamo assistito in questi ultimi 5 anni è stata la negazione della crisi e tagli alla sanità, alla scuola, ai servizi sociali e aumento delle tasse ai soliti noti. Tanti e tanti tagli e non riforme. La composizione della popolazione muta. Si allunga la vita, ci sono esigenze che slittano nel tempo, c'è un grande tema secondo me che va affrontato ed è quello dell'invecchiamento attivo, che non può essere solo l'allungamento infinito degli anni di lavoro. Non si esce da questa situazione se non si riflette e non si comprende appieno che le disuguaglianze vecchie e nuove, le precarietà sono causa e non conseguenza della crisi. Precarietà è la causa e non la conseguenza della crisi. 5 anni di forte crisi economica e globale strutturale nel nostro Paese non hanno precedenti nella storia economica post-bellica. Si deve avere inoltre questa consapevolezza, che niente tornerà come prima, e se nulla tornerà come prima serve anche una nuova visione culturale, che si dia degli obiettivi, che partono dalla crescita di nuovi posti di lavoro, legati credo anche alla messa in sicurezza del territorio, dallo sviluppo dell'innovazione tecnologica all'innovazione della sostenibilità delle reti infrastrutturali, difendere il lavoro, anche riqualificando i settori più tradizionali, l'agricoltura, l'industria, il terziario. E io credo che l'industria sia il motore, perché l'industria, se non c'è industria non ci sono i servizi, il sostegno della ricerca pubblica e privata, una politica che possa riavviare il credito, la regolarità e la trasparenza sugli appalti, cancellando al massimo ribasso, mantenendo l'obiettivo del lavoro e come in premessa dignitoso, contrattato, qualificato da tutele e dalla formazione. Serve eliminare risorse, è vero, le cifre possono essere recuperate attraverso la riforma del sistema fiscale, fondata sul recupero strutturale del reddito evaso e dall'evasione contributiva generata dal lavoro sommerso, allargamento delle basi imponibili, una maggiore progressività dell'imposizione dei tributi, la riduzione dei costi della politica deve essere fatta. Sentiamo singolarmente che tutti sono favorevoli, ma quando si deve fare concretamente si tira il freno. Migliorare la tassazione sulle transazioni finanziarie internazionali e inoltre è in linea credo e coerenti con le indicazioni ambientali europee di chi inquina deve pagare, che può essere seguita anche, se vogliamo, da dinamiche premianti. Una normale legalità, credo, il contrario di quello che abbiamo visto proliferare in questi ultimi anni. Non possiamo più accettare la politica del tirare avanti e credo che in questo caso l'IVA di Taranto insegni che non si può non decidere e tirare avanti. Alla lunga crea situazioni gravi di non ritorno e sono evidenti, io credo, le responsabilità anche politiche di chi siede e siedeva in quel Consiglio Comunale. Il quesito, ora che per concludere, che mi viene da porre spontaneo è questo, viste le situazioni politiche di questi ultimi giorni. Questo nuovo esecutivo di governo saprà guidare il carro dell'antideclino salvando i posti di lavoro e non soltanto creando assistenza fine a se stessa? Tutto questo per dire che il lavoro deve essere sempre al centro dell'agenda politica, non magari solo a ridosso di qualche scadenza elettorale.
e per essere precisi, creare e difendere il lavoro è la strada percorribile per uscire dalla crisi in maniera strutturale. Politiche che mettono da parte l'ipocrisia del no, progetti che abbiano il lungo respiro, dare prospettive, opportunità future a noi, ma anche e soprattutto ai nostri figli. Buon 1° maggio a tutti! Ringraziamo Lorenzo Minto della Benchiser, che ha toccato una cosa, secondo me, quanto distante è poi la politica rispetto a quelle dichiarazioni. Perché il governatore del Veneto, Zaia, ha detto basta cementificazioni, usare il territorio. Il giorno dopo ha dato l'ok per Veneto City e a Portoruaro, nella Valbrussa e altre opere speculative, per dire qual è la credibilità che possiamo dare a questi esponenti politici. Diamo la parola alla delegata del Policlinico San Marco, Barbara Di Napoli. Buongiorno, io sono Barbara Di Napoli e prestavo, perché sono già stata licenziata, la mia opera appunto al Policlinico San Marco da svariati anni, come gli altri colleghi anche dopo 30 anni sono stati licenziati. Io sono stata assunta all'epoca, sono stata presa dalle categorie protette, io ho un'invalidità dell'80%. Siamo stati licenziati in 22. Al mattino ci siamo presentati al lavoro e ci sono state consegnate le lettere. Nel mio caso non sono neanche riuscita ad arrivare al lavoro perché mi hanno fermato alla fermata dell'autobus e mi hanno chiamato in ufficio. Mi hanno consegnato la lettera, si sono raccomandati che gli restituisci il badge, che svuotassi l'armadietto e mi hanno assicurato di andare via subito, non serviva che andassi al lavoro. Il che io ho preso la mia lettera e sono andata direttamente ai sindacati. Adesso è partita una procedura e cerchiamo di vedere cosa si può fare, perché tutto questo non è un problema solo personale. Lavorando nell'ambito della sanità il problema è di tutti noi, anche voi, perché io come operatore sanitario e tutto, voi come pazienti ne perdete in qualità, perché se parliamo del Policlinico San Marco adesso dovrebbero partire altre 32 lettere, la qualità del lavoro non c'è perché manca il personale. Noi abbiamo a che fare con pazienti e hanno non solo bisogno di passare, fare la terapia e buongiorno, hanno bisogno anche di una parola di conforto, di un sorriso. Questo non c'è più tempo per farlo, perché se si calcolava prima un lavoro con 30-40 persone in più, con gli stessi posti letto, anzi con più posti letto, perché da un mese a sta parte è stato ridato l'hospice, malati oncologici, i letti sono aumentati, mentre chi si occupa dei pazienti sono diminuiti e non si può avere lo stesso tempo per il paziente, si trascura, si dimentica di fare terapia, perché è successo anche questo, si chiede alle altre colleghe o il datore chiede proprio di saltare le ferie, di rientrare prima al lavoro, di fare ore straordinarie in più, perché effettivamente non ce la fanno. Quelli che sono rimasti dentro naturalmente cosa fanno? Solidarietà sinceramente almeno io non ne ho vista molta. E purtroppo per la paura di essere i prossimi ti dicono di sì, però non hanno forse ancora capito che sono semplicemente dei numeri e per il Policlinico aver iniziato una procedura di licenziamento collettivo così massiccia, a me resta comunque il dubbio che non sia finita qui, che loro abbiano altri disegni, altre prospettive per il Policlinico, che sicuramente non è dare una qualità del servizio, ma sicuramente diminuiscono e chiudono sicuramente, perché così non può andare avanti. Cioè non è che un infermiere può smontare dalla notte e sentirsi chiamare il mattino prima di andare via e dirgli oggi pomeriggio coprimi il turno perché c'è una malattia. Cioè non so neanche se sia possibile da contratto, però questo è già accaduto e i licenziamenti sono partiti solo 15 giorni fa. Calcoliamo che il prossimo mese c'è giugno, c'è luglio, c'è agosto, ci sono anche le ferie. Cosa faranno, mi chiedo io? Non andranno in ferie? Decideranno comunque loro bene, però alla fine di tutti quanti questi discorsi è la collettività che deve anche farsi sentire, perché nello specifico mio che ho lavorato alle prenotazioni ci sono dei pazienti che
dagli oncologici a chi ha problemi cardiovascolari e via di seguito, ci vengono a chiedere un test da sforzo, un ciclo ergometro, e non sto scherzando, è a febbraio del 2015, cioè per una patologia cardiaca i tempi d'attesa sono forse un po' troppo lunghi, non riusciranno mai a fare questa cosa, cioè questo esame, sti pazienti. Però allora c'è la persona che vabbè ripasserò, chi fa casino, confusione, però qualcosa ottiene di più. Allora mi chiedo perché non ci mettiamo tutti insieme a chiedere qualcosa che ci spetta di diritto. La regione toglie gli accreditamenti, dà meno budget, la struttura cosa fa? Non importa, mi dai meno budget? Io bilancio togliendo gli operatori, ma non funziona così, perché lavoro ce n'è, la sanità non è un'azienda che è in crisi, perché non lo è in crisi, anzi la popolazione purtroppo ce n'è sempre di più, è sempre più anziana e ha sempre più bisogno di assistenza, dalla fisioterapia a interventi, a tantissime cose, che questi vengono erogati in minoranza, e quello che si fa, anche un intervento non si ha la possibilità di portare il paziente all'autonomia, perché come dicevano le colleghe prima non c'è fisioterapia. Uno che viene operato anche nella struttura del Policlinico San Marco, che si fa una protesi o che deve fare un'anca o un qualcosa, si vede mandato a casa allettato perché non c'è la possibilità di fare fisioterapia. E l'anno scorso ne hanno licenziati 12 fisioterapisti, non uno. Per cui la cosa è un po' seria. Non è solo per noi che, vabbè, siamo rimasti a casa, ok, ammortizzatori sociali noi della sanità non ne abbiamo, non abbiamo nulla, perché si è sempre pensato che la sanità, la crisi non c'è, per cui il problema non esisteva. Però adesso le istituzioni non hanno deciso nulla, i sindacati hanno provato anche a proporre più e più volte il contratto di solidarietà, perché c'era la possibilità di applicarlo, ma la proprietà assolutamente non ne ha voluto sapere, cioè proprio neanche provarci, zero. Loro ormai hanno deciso che quella è la loro strada e la percorrono, tanto che l'ultima volta che ci siamo trovati hanno appunto chiesto: ma partiranno altre lettere? Loro hanno risposto: a breve, e non sarà finita qui, per cui la cosa è grave ed è triste per tutti. Grazie. Ringraziare Barbara, e non possiamo che essere solidali e vedere come garantire questo diritto sia al lavoro ma anche alla salute. La parola all'ultimo intervento conclusivo al segretario della zona CGIL Riviera Milanese, Umberto Tronchi. Sì, allora una volta si iniziava dicendo cari compagni e care compagne, e penso che questa cosa, a chi ha dei valori che nascono dalla storia che ha vissuto, sia una cosa che va conservata, e va conservata in questo momento in cui quelle parole significavano comunità, condivisione, va conservata in un momento in cui quelle parole univano i grandi ideali e le grandi prospettive del movimento dei lavoratori e dei pensionati. Credo che noi abbiamo un 1° maggio che vogliamo comunque festeggiare, che comunque festeggeremo sempre. È un esito che abbiamo visto in questi giorni. Io credo che quel cambiamento a cui noi facevamo riferimento e che speravamo forse non ci sarà, e la preoccupazione che stiamo avendo come sindacato, come lavoratori, come lavoratrici, come pensionati e come pensionate, come cittadini di questo Paese, è che abbiamo paura che non cambi nulla e che ancora una volta la parola equità si declini dentro un contesto in cui per equità si fanno pagare sempre e solamente i soliti. Credo che questo quadro politico deve essere assolutamente monitorato, e dentro questo contesto la nostra organizzazione sindacale, e mi dispiace che oggi in questa piazza non sia stato possibile farla unitaria,
deve mantenere la propria impostazione e la propria autonomia, che finora è stato un bene assoluto e che è stato per molti anni l'unica voce che ha saputo dare speranza ai lavoratori più deboli, alle lavoratrici più deboli, a tutto quel mondo che oggi viene emarginato sistematicamente dalle decisioni e molto spesso viene tolto anche il diritto di cittadinanza. Alla sezione dell'ANPI ha fatto un'iniziativa e in quell'iniziativa abbiamo capito con quale intensità, con quale determinazione, con quale sacrificio quelle compagne e quei compagni che hanno fatto la resistenza hanno lavorato, lottato, combattuto, sofferto per darci un paese diverso, per farci emancipare sui diritti, sulla cittadinanza, sui valori, sulla uguaglianza. Credo che questo paese abbia in parte tradito quei valori e quelle lotte. Dobbiamo partire da lì per riposizionarci come cittadini e come lavoratori, come lavoratrici e come pensionati, proprio perché molti di noi hanno vissuto la fase delle emancipazioni e nessuno di noi deve permettersi che ci sia una recessione sul piano dei diritti. E per cui la CGIL ha già deciso che si parte da quelle che sono le posizioni che noi abbiamo espresso in questi anni, in questi ultimi mesi. Si parte da un piano del lavoro, dentro il quale si ragiona davvero di un piano straordinario per il lavoro, di un rilancio del sistema industriale, attraverso la ripresa di quelli che sono gli investimenti sull'innovazione, sulla ricerca e sulle industrie che permettono di riportare il Paese a una competitività, superando quella che è stata finora e per molti anni, anzi per troppi anni, una politica in cui gli investimenti non andavano nelle fabbriche o nelle produzioni, ma si riferivano al sistema della finanza, che ha ampiamente e miseramente fallito. Siamo perché dentro il nostro piano si parli di innovazione e di ricerca, che si cominci dalle cose semplici, di investimenti, che non sono solo le grandi opere, ammesso che servano, ma che sono anche le messe in sicurezza di case, scuole, di ospedali, di ambiente, di territorio, di tutte quelle cose possibili da fare domani mattina, che se finanziate danno immediatamente impulso all'occupazione, al sistema appunto del reinserimento nel mondo del lavoro di troppe persone. Di una politica che guarda ai giovani, e dico a Giuseppe, come a tanti altri giovani, dentro la CGIL c'è cittadinanza anche per le vostre richieste, per i vostri bisogni, perché dentro la CGIL ci sono tanti nonni, tante nonne, tanti padri e tante madri che lavorano, proprio perché vogliamo assolutamente che ai nostri figli venga data la stessa dignità, gli stessi diritti che abbiamo avuto e conquistato noi, e che sappiano progredire su questa dimensione, non retrocedere, non inchinarsi, non perdere la speranza, ma lottare per realizzare un mondo diverso, ancora migliore di quello che noi abbiamo ridato ai nostri padri, e che siamo purtroppo una generazione che sta consegnando un paese peggiore. Una politica per i giovani, dicevo, in cui si comincia a ragionare del mercato del lavoro, che uso le parole del Presidente di Confindustria, il piano Fornero è stato definito una boiata e come tale si è dimostrato esserlo, un piano del lavoro in cui si ponga al centro il contratto a tempo indeterminato, un piano del lavoro che si supera la precarietà, fatta di mille forme, fatta di mille ricatti, perché i lavoratori a tempo determinato, comunque quelle forme così estemporanee del lavoro, sono forme che rendono ricattabili quei lavoratori e quelle lavoratrici. Io credo che dobbiamo tutti insieme dare dignità e forza a questo impulso, dobbiamo pretendere che quella norma cambi, dobbiamo pretendere che ai giovani non sia impedito sognare, e io credo che quando noi stronchiamo un sogno, una speranza, una prospettiva, credo che abbiamo mortificato quella persona, quel ragazzo, quella ragazza, così come, e per questo io credo che dobbiamo metterci tutta la nostra attenzione ideale per andare in questa direzione. Vogliamo uno Stato sociale diverso, vogliamo una sanità che non provochi le cose che raccontavano le compagne prima, che sia una sanità universale, un fondo sanitario rifinanziato, attraverso il potenziamento e il superamento sicuramente di mille sprechi. Mi raccontavano che all'Angelo c'è un reparto intero di fisioterapia con piscine e altro che non è stato neanche aperto perché non ci sono le persone, e da altre
parti e gli addetti e quelli che sono incapaci di fare quella roba lì, e questi pensano che si licenziano operatori ai quali magari si è chiesto di certificarsi, di fare la formazione per conto proprio, oggi vengono mandati a casa. Io credo che questo non faccia parte di un paese civile. Penso che la sanità sia una cosa seria, universale e che va data anche a quelli che non possono permettersela, e non che abbiamo un paese nel quale molti cittadini rinunciano addirittura a curarsi perché non hanno i soldi. Credo che questo non sia nelle cose che quei compagni ieri ci hanno raccontato e che erano al centro dei propri sacrifici e delle proprie lotte. E pensiamo alla scuola come momento di formazione di uomini liberi e di donne libere, non un momento di formazione come qualcuno lo vuole, legato al mondo del lavoro, al sapere anche come si lavora. Le scuole su questo avranno sempre delle difficoltà, l'evoluzione tecnologica sul sistema industriale è più rapida di quello che può essere la formazione della scuola, ma noi pensiamo che formare uomini liberi, persone che conoscono i loro diritti, che sono in grado di parlare nella collettività di questioni generali, sia il primo elemento che la scuola pubblica si deve dare, e credo che anche su questo ci siano dei problemi. Pensiamo che le pensioni devono trovare la loro rivalutazione così come è giusto che sia, ponendo un tetto sicuramente a chi ha delle pensioni spropositate, ed è ora di finirla che in questo paese c'è chi deve vivere con 500 euro al mese e chi ha 16, 15, 8.000 euro di pensione. Penso che non ci sia equità in questo. E così come penso che anche sulla riforma delle pensioni dovremmo ragionare, dovremmo metterci le manine, perché io credo che non è accettabile portare l'età pensionabile in modo indiscriminato all'età che abbiamo raggiunto, che hanno definito in quella legge, perché i lavori non sono tutti uguali, ma che comunque lavorare fino a 67, 68, 70 anni penso sia impossibile. Così come anche su questo io credo che dobbiamo dare una risposta al mondo dei giovani, perché i giovani hanno bisogno di lavoro oggi e di tutele anche per il domani, perché a tutti auguriamo di avere una vita lunga, e il sistema di questa previdenza pubblica non garantirà a quei lavoratori che oggi sono precari, che vivono dentro le case, ma purtroppo facendosi in qualche modo aiutare dai genitori o dai nonni non avranno una pensione che è neanche uguale a quella sociale che vivono molti lavoratori, molti pensionati di oggi, che è attorno ai 500 euro. E allora la pensione pubblica deve garantire anche questi giovani, perché dobbiamo pensare non solo all'immediato del loro lavoro, ma anche al loro futuro di quando non saranno più tanto giovani. Credo che dobbiamo anche su questo ragionare poi sulla questione degli esodati, che non è vero, come diceva Fornero, che il problema è risolto. Non è assolutamente risolto quel problema, perché se è vero che hanno incluso 120.000 persone, ce ne sono assolutamente anzi più del doppio che sono ancora in una difficoltà, che non sanno ancora se alla fine dell'ammortizzatore sociale avranno la pensione o saranno senza pensione e senza lavoro. E credo che questo sia un altro problema che va affrontato rapidamente, perché sta creando fortissime tensioni sociali. E credo che proprio perché c'è una grande disoccupazione, perché c'è un sistema così iniquo, è oggi in discussione la coesione sociale, che ha fatto sì che questo paese, pur nella diversità delle proprie idee, è diventato un paese moderno e grande. Oggi siamo a una coesione sociale inesistente, quello che succede tutti i giorni, in cui decine di imprenditori, decine di lavoratori purtroppo non riescono più a trovare un motivo per vivere, e si confonde la vita e si pensa che vivere o morire sia la stessa cosa. Penso che anche questo sia sul piano culturale una cosa che dobbiamo aiutare, trovare il modo di superare affinché non avvenga più. Così come non può essere che quando sentiamo parlare di liberalizzazioni, l'unica liberalizzazione che si è fatta è quella dell'apertura dei centri commerciali o di negozi di domenica. Penso che sia una vergogna, penso che questa cosa qui è sempre stata possibile dentro un quadro di negoziazione e non di imposizione. Oggi invece siamo all'imposizione e molto spesso i risultati anche economici di queste aperture sono assolutamente inadeguati a quello che può essere anche il costo, anche l'incremento dei consumi, che purtroppo sono sacrificati da una caduta verticale dei redditi e del potere d'acquisto delle famiglie. E un'altra questione che ci tocca a tutti è la questione del legare al massimo ribasso, un sistema che riduce i diritti delle persone, che riduce ulteriormente il reddito, che costringe sistematicamente il sindacato a fare
fare delle riduzioni di lavoro, di ore di lavoro e di altro. Penso che i servizi che molti di questo segmento dà alla sanità, agli uffici, alle pubbliche amministrazioni siano fondamentali, siano un biglietto da visita per avere un ospedale pulito, una scuola pulita, un qualsiasi ente in qualche modo pulito, un treno pulito, per dirla, o un autobus pulito. Credo che questo sia una necessità che noi dobbiamo trovare il modo di superare. E poi c'è una considerazione che voglio fare. Molto spesso, anzi sempre di più, la parola democrazia viene tradotta in un modo non corretto rispetto al vero significato che ha. La democrazia è esprimere quello che si pensa, è poter decidere del proprio futuro, è poter pensare che io, soggetto individuale, posso intervenire in una condizione più generale. Vale nella politica e vale anche nel mondo del lavoro. Noi crediamo che oggi questo è negato. Il mondo del lavoro oggi ha la negazione di un processo democratico. L'accordo che prima il compagno della Fomenton, ma decine di accordi separati, decine di accordi non valutati o votati dai lavoratori, decine di imposizioni che le gerarchie, tra virgolette, sindacali, per fortuna noi non ci siamo, impongono ai lavoratori evitando il confronto con essi. Crediamo e riteniamo che sia arrivato il momento che una legge sulla rappresentanza determini come i lavoratori decidono del proprio futuro. E per finire, io credo che questo 1° maggio debba mettere al centro alcune parole: la democrazia, la solidarietà, l'uguaglianza, l'emancipazione, le pari opportunità che sempre più vengono negate, la legalità. E guardate che anche in questo territorio, nel nostro territorio, la legalità sta diventando un problema. La competizione sta provocando una illegalità sempre più diffusa e non è un caso se poi anche gli elementi di corruzione stanno attraversando ampiamente la nostra regione, e credo che questo vada ricordato anche oggi, perché di fronte a quello che molto spesso viene considerato il costo, cioè i lavoratori, abbiamo miliardi e miliardi di euro che vengono evasi o che finiscono in tasche in cui non dovrebbero assolutamente andare. Credo che questo sia un altro problema. Ed infine la giustizia, perché la giustizia è uno dei fondamenti della nostra Repubblica, e credo che essere giusti significa dare e attribuire responsabilità, meriti o colpe a chi le ha, e non solamente a un'indicazione di parte in cui i responsabili, quelli che costano troppo, quelli che non si possono finanziare, sono le pensioni, sono il lavoro e quant'altro. Il 1° maggio, che come ricordava prima Angela, è nato per celebrare una cosa, è stato visto come un momento di festa, perché la festa ha celebrato per molti anni quelle che sono state le conquiste che di anno in anno abbiamo saputo aggiungere. Io credo che questo 1° maggio, in questa situazione, deve essere un momento di festa, ma anche un momento di lotta, in quanto noi pensiamo che da queste giornate, da questo stare insieme, si ripristino quelle condizioni di condivisione che devono portare a sviluppare le nostre iniziative, nelle nostre fabbriche, nelle nostre città, nei posti che noi frequentiamo, perché noi siamo un'organizzazione sindacale che fa di questi valori il proprio fondamento. Viva il 1° maggio, viva le lavoratrici, viva i lavoratori, viva i pensionati e le pensionate. Grazie. Quindi riteniamo chiusa la manifestazione, ringraziamo tutti, buon 1° maggio, ci teniamo però mobilitati perché quelle cose che abbiamo chiesto e chiederemo al governo non è che poi staremo a guardare e non ci fidiamo certamente delle cose o delle dichiarazioni che faranno, ma li useremo sui fatti e faremo le azioni che saranno necessarie, perché quei risultati li vogliamo, i diritti non siamo disponibili che siano merce di scambio.